Musica insieme, giochiamo insieme, non ti scompare, vieni basso, vieni basso, in due, non fa calciare, Verocio, siamo aperti. uno e mezzo e e sulla due te d'acqua andate in due e e e e e e e e e via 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 bravo ragazzi non ha detto fermi dove ho messo dietro dietro e e e e